Ancora in aula, secondo giorno di udienza al processo per la tragedia delle Maccalube, dove il 27 settembre del 2014 morirono travolti dal fango di un'esplosione i fratellini Carmelo e Laura Omolone di 9 e 7 anni, mentre facevano una passeggiata insieme al padre Rosario, un appuntato dei carabinieri all'epoca in servizio alla caserma di Ioppolo. Ieri è stata la volta del primo test della difesa degli imputati. È comparso Marcello Panzica, dirigente regionale al territorio e ambiente, che di fatto scagiona Mimmo Fontana, direttore della riserva naturale di Aragona, all'interno della quale si consumò il dramma. Oltre a lui, attualmente assessore al comune di Agrigento, sono imputati di omicidio colposo il dipendente dell'area Daniele Gucciardo e il dirigente della regione Francesco Gendusa. Legambiente, ente gestore della riserva delle Maccalube, non aveva alcuna competenza in materia di sicurezza. Queste le dichiarazioni di Panzica, che poi ha aggiunto il suo compito esclusivo era quello di provvedere alla promozione e alla valorizzazione del sito. In base alla convenzione, ha evidenziato ancora Panzica, non spettava a Legambiente verificare l'adeguatezza dei sistemi di sicurezza. Il giorno prima Mimmo Fontana, rispondendo per ore alle domande del PM Carlo V, dei difensori di Parte Civile e Difesa e del giudice Giancarlo Caruso, davanti al quale si celebra il processo, aveva spiegato di avere sollecitato ogni anno la Regione a provvedere al finanziamento per il monitoraggio, ma senza alcun riscontro, senza essere stato mai ascoltato.